Cari amici, benvenuti sul canale poetico Savinotesse. Ho creato una nuova poesia dal titolo La fama della santità. Spero dopo la spedirete a tutti su whatsapp. Considerazioni sulla poesia. Ho creato questa poesia dal titolo La fama della santità perché è un invito a migliorare le virtù che è rivolta a tutti con un buon cuore e a donare sempre più attenzione alle virtù sacre e sublimi che ci avvolgono. Abbiamo delle qualità positive ma non le sfruttiamo. Pensiamo solo a delle cose negative al nostro egoismo e agli nostri interessi. Però quando si tratta di migliorare le virtù molti non sono d'accordo perché vedono come qualcosa di inutile. Invece sono molto utili per crescere e cresciamo in una ottima prospettiva. Vi leggo adesso appunto la poesia dal titolo La fama della santità. L'invito per migliorare le virtù a tutti è rivolto con buon cuore a donare attenzione sempre più alle virtù dono sacro e sublime. La fama della santità va curata e coltivata con intuito e sacralità va difesa e onorata con giovialità. La fama della santità sia di crescita per tutti gli uomini ci doni la sacra utilità dovuta ai suoi benefici unici. La fama della santità sia per tutti una vera croce da poter ogni giorno con gioia e ottenere la bellezza della fede solenne. Grazie. Spero la condividete a tutti su whatsapp. Arrivederci.